Su questa roccia, non vorrai metterti di nuovo in qualche pasticcio come hai fatto con le iene. Ma io ho già saputo. Sì, ma tutti sanno che cosa hai combinato. Va vero. Oh sì, è stata una fortuna che tuo padre fosse lì per salvarti. Oh, senti, detto fra noi, credo proprio che dovresti perfezionare il tuo ruggito, sai. Oh, va bene. Ehi, zio Scala, mi piacerà la sorpresa. Sì, ma credo proprio che ti piacerà da morire. Lui, lui è a te. No, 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 scusami. Adesso, no, no, aspetta. Adesso tieni il mio. Dai, non mi ha chiesto. Non mi ha chiesto, non mi ha chiesto. Sì, mi ha chiesto. Sì, mi ha chiesto. Sì, mi ha chiesto. Sì, mi ha chiesto. Non mi ha chiesto anche di un ognun malatticcio. No. Dobbiamo aspettare il segnale di Scala. Eccolo. Andiamo. Forza. Perfezionare il ruggito, può. Seconda. Ma, si finiva. Ma, mi ha chiesto. Ma, mi ha chiesto. Grazie a tutti. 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 Aiutatemi! Qualcuno mi aiuti! Aiuto! Grazie a tutti. Simba, Simba, che cosa hai fatto? La mandriera è come impazzita e lui ha cercato di salvarmi. È stato un incidente, non l'ho fatto apposta. Ma certo, ma certo che no, lo so, nessuno vorrebbe che accadessero cose del genere. Ma il re è il re è stato per te, ma il re è morto e se non fosse stato per te sarebbe ancora vivo. Che cosa posso fare adesso? Che cosa posso fare adesso? Devi scappare, devi scappare, devi scappare, scappa, scappa, scappa lontano e non tornare mai più. Buia, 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 buia. Buia, buia, buia! Buia, buia! Buia, buia! Mi piace il carbone con gli avvoltoni? Ti cuceriamo ogni volta Ehi Timon Vieni a dare un'occhiata Mi sembra ancora vivo Vediamo che cosa abbiamo qui Gribbio, è un leone Scappa, fuma presto Ehi Timon Non vedi che è solo un cucciolo Ma guardalo E' così carino, tutto solo Possiamo tenerlo? Pumba, ma sei impazzito Stiamo parlando di un leone I leoni mangiano quelli come noi Ma è così piccolo Ma diventerà grande Forse starà dalla nostra parte E' la cosa più stupida che abbia mai sentito Forse starà dalla nostra... Ehi, che idea E se stesse dalla nostra parte? Sai, non mi dispiacerebbe avere per amico un leone Allora lo teniamo? Ma certo, chi è la mente tra noi due? Risposta esatta Che caldo, sto cuocendo Andiamo via di qui Giustiamo un po' d'ombra Stai bene piccolo? Credo di sì Sembravi morto Io ti ho salvato Beh, Pumba mi ha aiutato Un pochino Grazie dell'aiuto Ehi, dove stai andando? Da nessuna parte Pumba, è proprio nero A me sembra marrone chiaro No, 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 no Intendevo depresso Cos'è che ti divora? Nulla Lui ha in testa la catena alimentare La catena alimentare Allora, da dove vieni? Che importa, visto che non posso tornarci Ah, sei un esiliato Magnifico, anche noi Che hai combinato? Una cosa terribile